Oh, piena di pinesia! Con su cimprotè del neno e sessanta euro rose di plastica. Tanti vato, su vacco! Oggi asco con due ragazzi! Uì! Sbrigati che mi scappa la piscia! Ma, dai! Se vuoi puoi rimanere a guardare! Mamma, ti avevo detto di non toccarmi mai! Oia! Lo sai che sono sofisticata! Au! Asco, ma lo sai ieri che ho visto? Quel tipo che ti cucavi in piazza! Michele, e dov'è? Lo dici? Si, ma non ricoglionirmi! E la sa becca! Stasera l'incontro... Ma che sei mestruata! Aaaa... Ti metto tre diti in culo! Tu, tu! Egua, brutta burta! Ai ai ai, il mio aglietto si al cavo saprà il culo!